È un bilancio ridotto all'osso perché margini di manovra li abbiamo purtroppo pochissimi e abbiamo cercato anche di distribuire al meglio quelle che sono le risorse del demanio idrico assegnando anche 2 milioni alle unioni montane. È la prima volta che lo facciamo in bilancio di previsione non inconsuntivo. Un segnale in base alle disponibilità di vicinanza ai comuni. Di più non si poteva fare, ma è già tanto per l'amministrazione provinciale di Belluno che nei tempi previsti della legge ha approvato all'unanimità il bilancio di previsione 2023 che ha avuto parere favorevole dall'Assemblea dei Sindaci. 25 su 61 i presenti stamattina in Sala Piloni in modalità mista, due i voti contrari espressi dai comuni di Valle di Cadore e di Vodo. Mi auguro che in fretta si possa chiudere la partita delle strade in modo da avere quelle risorse in più che noi togliamo da un impegno che abbiamo noi nei confronti di Veneto Strade per la manutenzione che passeranno così ad Anas. Intanto prosegue il lavoro di Palazzo Piloni per il potenziamento della stazione unica appaltante che l'amministrazione vorrebbe rendere fruibile a tutti i comuni. Nella programmazione che la provincia ha nel suo futuro, indipendentemente dalla riforma che mi auguro, comunque il ministro Calderoli riesca a chiudere nel più breve tempo possibile la riforma della Del Rio, c'è questo ruolo che la provincia può assumere. Devo dire che le esigenze cominciano ad essere tanti. Ci sono i progetti PNRR, quelli dei fondi dei comuni di confine. A gennaio la provincia chiederà l'ok ai sindaci e poi si ragionerà su come implementare la squadra. A fine mattinata il tradizionale scambio di auguri con il personale, i consiglieri e la stampa. La mia positività, diciamo così, che mi un po' contraddistingue per carattere, mi aiuta a vedere anche il bicchiere mezzo pieno, a guardare un 2023 che possa portare fiducia, possa ritornare, ridare dignità alle nostre province e mettere finalmente a terra i primi cantieri che guardano le Olimpiadi perché quelli li aspettiamo veramente da tanti anni.